Anche io sono, anziché romanzi scrivo così, anziché alpinista sono scultionista, perché no, scultore, scultore che non le faccio io, le sculture ma me le regalo la natura. Il corno piccolo è possente e monolitico, ha due grosse spalle, di pietra le fiamme e un prezioso monile, livia il campanile. Il corno grande è più alto ed elegante, ha tre vette frastaliate, del gran sasso e cattedrale, un suggestivo e immacolato anfideatro, è culla dell'ultimo ghiacciaio, è vecchio, magro e malato, ma una bolla d'acqua chiamata Sofia, gli fa capire che batte ancora la sua vita. Per lo studioso è un inghiottitoio, a me piace saperlo, suo lacrimatoio, non possa pianger mai la gente, il calderone possa farlo sempre, se per la gente il pianto è dolore, è vita per il vecchio calderone. Al passo del canone si nota l'effetto di una sua esposizione, alcune targhe in un dono ti ricordano la vita, la morte, il dolore e l'amore.